Alan Friedman, ce la farà il capitalismo italiano? Eravamo rimasti. Ma che succedeva a Leni prima dell'arrivo di Rebiglio? Succedeva praticamente di tutto. La storia è un po' complicata, ma vale la pena di raccontarla, sia perché è quasi incredibile, sia perché l'opera di Rebiglio risalta meglio su quello sfondo. Cominciare era il settimo capo del gruppo in 5 anni. L'istituto fondato nel 1953 dal mitico Enrico Mattei era diventato uno strumento dei politici, lottizzato in maniera così palese che c'era da stupirsi che i segretari dei partiti non si fossero installati fisicamente al quartier generale. Ma non ne avevano bisogno. Avevano i loro surrogati. Mattei, come ormai si sa, era un genio diabolico. Fu lui a raccogliere i resti dell'Agip, dopo la guerra e a far arrabbiare tutte le multinazionali del petrolio nel Medio Oriente e in Italia con la sua politica di acquisti di greggio. Aveva trovato qualche giacimento nella pianura padana e il famoso simbolo del cane a 6 zampe si era diffuso lungo le autostrade italiane. Ma Mattei conosceva i suoi politici e riuscì a comprarsi una copertura politica, che in realtà vuole dire la sua indipendenza dai politici. Era generoso e non solo. Con i democristiani degli anni 50. Veniva chiamato il corruttore incorruttibile, ma quando morì misteriosamente nella sciagura aerea del 62, lasciò in eredità un indebitamento già notevole. Negli anni 60 Leni, passata nelle mani di Eugenio Cefis, era diventata potentissima grazie all'appoggio democristiano e anche a una serie di acquisti e operazioni dai benefici più politici che imprenditoriali. E questo include l'incursione alla Montedison e le guerre chimiche. Ma intanto le perdite si accumulavano. Leni non era in grado di dedicare molta attenzione alla situazione energetica dopo il primo shock petrolifero del 73 e diventava invece sempre più dipendente dal capitale dello Stato. Negli anni 70, per i suoi acquisti di società e cespiti sull'orlo del fallimento nei settori minerario, tessile e chimico, Leni iniziava per di più ad assomigliare a Liri, una mancanza di logica economica nella sua struttura, un indebitamento sempre maggiore, una gestione mezzo burocratizzata e mezzo politicizzata. Poi nel 79, con la crescita dell'importanza dei socialisti nell'equilibrio politico delle coalizioni, giunse finalmente il tempo per una guida socialista alla Leni, feudo per tradizione della democrazia cristiana. Arriva così alla presidenza dell'Eni un personaggio di nome Mazzanti, Giorgio Mazzanti. E anche se non sembra concepibile, la situazione politico-finanziaria lenta e energetica comincia a peggiorare. L'era di Mazzanti, socialista, già vicepresidente dell'Eni, dovrebbe segnare l'inizio dell'equilibrio della lottizzazione dell'industria statale. IRI per la DC, Eni per il PSI. La briciola dell'EFIM intanto viene assegnata ai partiti laici più piccoli, anche se oggi sono i partiti maggiori ad occupare quelle poltrone. Ma l'epoca di Mazzanti si interrompe improvvisamente nel dicembre del 79 quando scoppia lo scandalo della Petromin sugli acquisti energetici.
Mazzanti non viene rinviato a giudizio. Alla fine non è neppure accusato di coinvolgimento nello scandalo Petromin, ma si dimette. Dopo di lui arriva come commissario e poi al principio dell'80 come presidente dell'ENI Egidio Egidi. Un veterano dell'AGIP degli anni 50 e 60, ma Egidi si dimette dopo pochi giorni dalla presidenza perché si rifiuta di accettare una serie di nomine del governo per il consiglio d'amministrazione, inclusa quella di un socialista di nome Leonardo Di Donna. Di Donna, socialista a Lenin dal 59, è destinato a diventare un caso politico a sé, una specie di patata calda, di patata bollente da lente fra l'80 e l'82. Quando il GID se ne va, i socialisti insistono perché Di Donna diventi vicepresidente dell'ENI, mentre la presidenza viene assunta da un ingegnere democristiano che ha collaborato con Mattei, si chiama Alberto Grandi. È uno che lavora molto e che tenta di sviluppare una strategia per quanto l'ente ha ereditato nel settore chimico. Nel luglio dell'81 annuncia una grande alleanza per l'Occidental di Armand Hammer, una joint venture battezzata Nox, che dovrebbe disporre di un capitale di oltre $1 miliardo che dovrebbe razionalizzare uno dei tanti tentativi, la chimica italiana. È destinato a fallire questo accordo, ma non sotto la sua presidenza all'ENI. In quel periodo, tra la fine degli anni 70 e l'inizio degli anni 80, al vertice dell'ENI è un po' come i governi italiani, i capi cadono uno dopo l'altro. Poi al principio dell'82, l'ennesimo colpo di scena con Gianni De Michelis, allora ministro delle partecipazioni statali, come protagonista. Un grigio giovedì sera del febbraio dell'82, il presidente dell'ENI, Grandi, viene convocato dal ministro De Michelis. De Michelis spiega a Grandi che il governo vuole le sue dimissioni subito. Non viene messa in questione la sua competenza come presidente dell'ENI. Quello avverrà più tardi. È semplicemente che il governo Spadolini, spinto dai socialisti, vuole che Alberto Grandi si dimetta dalla presidenza dell'ENI. È già pronta in campo socialista la nomina di Leonardo Di Donna, socialista, come nuovo presidente. Ma Grandi fa l'imprevedibile, si rifiuta di andarsene e scoppia al finimondo una rissa politica per il caso Grandi di pari dimensioni. Scrive un commentatore inglese. Grandi è stato licenziato perché era associato con il Partito Democristiano e il governo voleva un socialista al vertice della società. È anche nel contesto italiano un esempio incredibilmente chiassoso di ingerenza politica. L'agonia del caso Grandi sconvolge il governo Spadolini fino a metà marzo, poi il presidente dell'ENI viene decapitato per decreto. Ma non esiste una strada in discesa per il candidato socialista Di Donna. Anzi, i suoi nemici gridano che il suo nome era fra quei 963 trovati nella lista degli aderenti alla P2 di Licio Gelli.